Acque agitate, anzi agitatissime, nella coalizione di centro-sinistra che sostiene il candidato a sindaco di Polistena, Anna Giancotta, perché proprio dal partito di SEL, quello di Anna Giancotta, arrivano tre defezioni importanti. Si tratta di Peppe Politanomiche, L'Angelo Nasso e Francesco Villi, ex componenti del direttivo cittadino di Sinistra Ecologia e Libertà. I tre, ex SEL, non è andato giù la presenza in città all'iniziativa di presentazione della candidatura a sindaco della Giancotta, di Gianni Speranza, sindaco di Lamezia Terme e di Rosario Rocca, sindaco di Benestare. E con un comunicato di fuoco girano le spalle alla Giancotta e a SEL di Vendola e Speranza. Sosterremo con convinzione Michele Tripodi la lista avanti Polistena. Lo faremo con tanta passione e grande entusiasmo perché siamo convinti che l'attuale sindaco sia stato amministratore onesto e abbia dedicato impegno per la comunità. In un periodo difficile come questo, scrivono nella nota, i tre dissidenti perché è anche nostro dovere difendere questa idea per noi viene prima di ogni vincolo di appartenenza. Ad onor del vero, all'iniziativa di domenica era anche presente il segretario regionale di SEL Mario Melfi, che intervenendo ha garantito il sostegno dell'intero partito alla candidatura di Anna Giancotta, componente della segretaria regionale di SEL e coordinatrice del circolo di Polistena. La nostra reazione di stupore, sottolineano ancora Politano, Nasso e Villi, è stata determinata dal fatto che proprio questi compagni, Speranza e Rocca, fino a pochissimi mesi fa, non esitavano a definire il sindaco Tripodi testimone autentico di amministratore con la schiena dritta che Ben aveva fatto in questi anni. Anzi, ci incitavano ad aprire un dialogo costruttivo tra il circolo SEL e lo stesso sindaco. I tre ex componenti di SEL, nel sottolineare la natura trasversale della lista civica che sta avvenendo a formarsi a sostegno della Giancotta, dichiarano che si sta pensando solamente ad una rivalsa personale nei confronti di Michele Tripodi, avendo come unico obiettivo quello di sconfiggere il nemico. Dicendo no al trasversalismo e alle larghe intese, ad una politica che svolta verso orizzonti di ambiguità, Politano, Nasso e Villi aggiungono, riteniamo importante fare certe puntualizzazioni perché crediamo nella politica con la P maiuscola.